particolare, eh? Beh, un titolo appropriato alla struttura drammaturgica e trasversale della storia. Rudy, mi perdoni, lei sa che, insomma, che vita fanno i produttori, non abbiamo tempo per fare nulla, non ho letto forse attentamente. Mi puoi in 2 parole assumere un po' il significato del film? Sì, tratta l'Olocausto. Più precisamente, in un campo di sterminio seguiamo la storia di Prevnik. Di chi? Prevnik, un giovane polacco celiaco, e del suo percorso che lo porterà ad una morte gloriosa, ma orrenda. Oh, intrigante. Ha già in mente un protagonista per questa sua opera? Un Favino, un Santa Maria o al limite un Germano? No, forse le sarà sfuggito alla lettura che il povero Prevnik è un mutilato privo di gambe, al quale hanno reciso le corde vocali. Pure. Quindi, essendo io un neorealista convinto, non vorrei ricorrere al dilagante uso di effettacci speciali, ma preferirei mettermi alla ricerca di un reale mutilato. Beh, queste forse sono cose un po' personali. Non c'è niente di male. Certo che no. È che quel ragazzo è sempre stato una spina nel fianco per i suoi genitori. In che senso? Hanno cercato di aiutarlo in tutti i modi, ma lui niente. Si tenga forte. Il film si fa. Grazie, dottor Zuccotti. Oggi si avvera il sogno della mia vita. Sono 10 anni che voglio realizzare questo film e adesso finalmente ci riesco. Grazie. Grazie veramente. Io le avrei preparato anche un abbozzo di contratto. Lei può leggerselo e magari domani ci vediamo per la firma. Eccolo qua. Lo legga attentamente, eh? Mi scusi se la congedo così di corsa, ma sto aspettando Roy. Sa, Roy Capriano, lei lo conosce, no? Grazie e arrivederci. Arrivederci. La legga attentamente, eh? La vuoi smettere? Berta, l'avvocato aveva ragione. Fermo! Attenti al fioraio! Il fioraio! Oddio! Mamma mia! Attenti al nano! Il nano no! La carrozzeria! Ma che mi frega dalla carrozzeria? Cosa quanto fanno male? Che mi frega a me, quelli si fanno male! Si fanno male! Attenti al cartello! Oddio, i soldi che ci vogliono stavolta! Questo sta a pensare ai soldi! Ma che fa? Prega! Che tragione, che prego! Ma tutto a me! La cosa importante era che la sceneggiata fosse fatta davanti a lei. Così è stato. La ragazza di colore era presente e ha sentito tutto. Sembrava molto preoccupata. Perfetto, era quello che volevamo. Questi sono per voi. Ora potete andare. Ma chi è questo qui? Io non lo conosco. Ma come ve lo devo dire? Dunque, 5 anni fa, a Napoli, sono stato assolto da quelle accuse. Eravate complici 5 anni fa nella rapina alla filiale della banca a Napoli e lo siete adesso in quella alla Villa dei Nardi. Dove sono le prove? Non avrà fatto qualche cavolata questo qui? Allora adesso ti ricordi di me? Sì, pronto, chi è? Carissimo Brondi, sono Zuccotti, il suo produttore. Oh, mi dica, signor Zuccotti. Le volevo dire che stavo rileggendo la sua sceneggiatura attentamente e l'ho trovata esaltante, straordinaria, ma talmente esaltante che secondo me merita molto di più. Dice davvero? Ma ne sono convinto, fermamente. Ha presente lei quei Colos anni 60? Ecco, io vorrei fare un film così, anche aggiungendo dei soldi di tasca mia, sa, quei film con tante comparse, tante figurazioni. Perché il film merita, insomma, e poi non me ne importa niente, non baderei a spese. In più, io volevo aggiungerle, Brondi,
che avrei individuato l'interprete ideale di questo film. L'unico, secondo me, attore che possa dare a Kaepernick quel giusto temperamento, quella giusta forza di cui il personaggio ha bisogno. E le sto parlando di un grandissimo attore che lei conoscerà, Roy Capriati. Ma lei è impazzito! Un comico in un lager! Non se ne parla proprio! Ma perché? Benigni Rosca andà appeso, scusi. Pronti, abbia pazienza. Basta apportare le opportune modifiche al copione, scusi, Guardi, Zuccotti, forse non sono stato chiaro. Questo è il film della mia vita. Io con Capriati il film non lo faccio. Non è adatto al ruolo. E poi se lo faccio a dire. È proprio un cane. Guardi che forse non mi sono spiegato bene io. Lei il film lo fa a queste condizioni, le mie. A Bronzi, mo te la do tu. Io faccio il produttore, tu fai il regista, per giunta esordiente. Per cui io modifico la sceneggiatura o il film lo faccio per un altro. Se siamo capiti? Dai, E ha visto che l'idea le è venuta, In effetti mi è bastato ridare a Prevnik la parola. Adesso il film sembra scritto su misura per Capriati. Senta, a proposito di idee, così da me ne è venuta una a me. Perché non meschi una bella scena? Una cosa così che penso io. Una scena dove Roy si innamora perdutamente della sua carceriera tedesca. Cioè queste frusta, queste cose. Perché per far contento il nostro pubblico, la parte. No! La carceriera è troppo! Mi scusi, perché su, ci pensi però, La nostra porta consiglio. La chiamo domani, arrivederla, La chiamo e le farò sapere quando è l'appuntamento con Capriati. Ciao tesoro. Buongiorno. Buongiorno. Venite, vi faccio strada. Ho preparato tutti i registri contabili degli ultimi anni. Beh, Sono a vostra disposizione nel mio ufficio. Vi ci vorranno diverse ore. Zuccotti? Sono Brondi. A che ora ci vediamo con Roy? E non ci possiamo vedere con Roy Brondi, è successa una disgrazia. Roy è stato investito da un'autopirata. Come investito? E come sta? Come sta? No, un dramma, Brondi, un dramma. E adesso per il film come facciamo? E ritorniamo al progetto originale, guardi, quello senza modifiche. L'importante è che non perdo la sovvenzione. La saluto. A presto. Allora tu, ma quanto era grosso sto cane che han vestito? Ma non è che era cinghiale? Era un cane. Era un cane.